Musica Due tempi piena Stacca subito a sinistra Due sfiora Due sfiora Cento Destra cinque E alla pianta Sinistra quattro meno secca Destra cinque Venti Sinistra cinque Trenta Destra cinque tieni Per sinistra quattro su dosso Sfiora sacrifica in destra cinque Lascia Per destra cinque cinquanta Su dosso destro E subito destra tre taglia secca sporca in uscita Taglia secca sporca in uscita Trenta Ai tetti destra cinque Pieno in sinistra destra cinque Stai largo E alle viti destra quattro meno occhio Quattro meno occhio venti Destra quattro secca In sinistra cinque lunga lunga Alle piante diventa quattro Su dosso dritto pieno Su dosso dritto pieno Per sinistra cinque E molta attenzione Stai sinistro al bianco Putta dentro Destra quattro meno secca Quattro meno meno secca In sinistra quattro lunga tieni Per destra quattro meno piena Per sinistra cinque lasciala E stai a destra Molta attenzione Stacca in sinistra due meno meno Secca sfiora Due meno meno secca sfiora Trenta E alla casa sinistra cinque sfiora Lascia centocinquanta Centocinquanta E sinistra destra quattro pieno Sinistra destra quattro pieno Per al muro sinistra cinque sfiora Lascia Cinquanta Chicanga entra a destra Chicanga entra a destra Attenzione Porca merda Byrne Centocinquanta Pluso Pagno Po 夢 Gu Pluso Pluso Grazie.